Buongiorno coccodrillino Buongiorno sto cazzino Nooo Ma perché? Io veramente, dappertutto La voce del nonno, a te provo Ma perché? E' un avancolino No, vabbè, incredibile Solo sulla carletta life card c'erano queste cose Coccodrilli, date un'occhiata qua Solo subito prodotti fantastici Tra cui un iPhone 13 Appena aggiudicato Con pochissime puntate e un costo veramente irrisorio Vi porto nella sezione luxury Guardate che robetta Guardate che robetta Allora, se vi iscrivete Ora vi lascio 10 puntate gratuite Quindi cliccate il link Io intanto punto Fate cliccate Mentre finisco di fare Le puntate sulla sezione Apple C'è una sorpresa per voi Oltre alle 10 puntate se vi iscrivete Se cliccate su questo link Ve ne regalo 20 A tutti quanti A tutti Cliccate qua 20 puntate gratis Sono veramente felice Perché dopo tanto, tanto tempo Torno allo stadio Grazie Andrea Grande rana E... Non vedo l'ora Non vedo l'ora Alle 18 A San Siro Poi andrò Allo stadio Una persona Cioè Manco ve lo dico chi Un altro libro Ah, capi? Di più Di più Assurdo no? Caricata che devo fare? Aspetta che sono uscito a un cesso No ma la lascio Tranquilla No, no Tranquilla Non la posti Anche lei Topolazia Contorno che ti vizia Ancora le scarpe da scoglio Incredibile Ma stiamo a Milano Mica Capri Paraglioni Bella Mozzarellona mia Guarda Suvi un po' Da mozzarella Bella Mozzarellona Si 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 Mozzarella Mozzarelli anzi bene anche tu Bufala Campana Sarda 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 Emozarelli bravo Vai Mamma mia Sei pronto? Tu è la prima volta in Asensia Sono Pensai che lì sei in disadattato Eccoci 88 Tornato Sono 88 Tornato Le altri Arturo Le buche Arturo le buche Arturo le buche Arturo Arturo Qu'è segnato? Furtaro Ti ha segnato? Furtaro Ti ha segnato? Arturo Arturo Che gol Ciao Fede, amico nostro, amichetto nostro, grande Fede, super emozionante, partita fantastica, c'è più la voce, e niente, 2 a 2, giusto, mamma mia quante emozioni, bello, lo stadio è sempre bello. Adesso, lo step successivo, sarebbe bello portare il nonno, sto provando a organizzarmi, se c'è qualcuno che mi porrà una mano, il gruppo cammina poco, quindi dovrei parcheggiare dentro e arrivare subito alla tribuna. Sì che bella la macchina, quindi ecco, me lo chiedete in tanti, io ce lo vorrei portare, però non è facile, ragazzi, avete pensato sempre che è una persona di 93 anni, quindi, con tutte le problematiche, anche se sembra un giovanotto. Vabbè, via, adesso andiamo, adesso andiamo a sgommarmi con la carletta, adesso tu che vorresti fare? Io mi affido a te, vuoi un po' di? Mi affido a te, un po' di solta, no, no, stasera andiamo a dormire. Il ristorante è stellato, così si fa, così si fa, vieni a Milano, andiamo di qua, andiamo a mangiare su, mangiare panino e salamella, per parte di un salamella. Buonasera, Ercotoletta e Erzalamella a Milano, tra poco, diventare di nazione, Ercotoletta e Erzalamella. Ercotoletta, come trova un angolo, altro che il bagno, sì, Ercotoletta con sfondo San Siro, dai Ercotolè, tira fuori la biscia. Come ci si cambia, eh, va andare a bere qualcosa, come ci si cambia, così, scuola la macchina, sì, scuola la macchina, sì, come Ercotoletta, ma ti chiamo Ercotoletta? E' incredibile, ho venduto che calor per... Parla. Ah! Parla no, per? Per cosa? My Glam Boutique. My Glam Boutique! Vai a sto cavolo! My Glam Boutique! abbiamo scroccato anche un pezzo di pane al nostro ristorante facciamo pena tutti davvero? stiamo un giro a scroccare no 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 sto dietro altro dei ristoranti esteri adesso andiamo da Vavarone a scroccare un po' di prosciuttone grazie zio Minchio seconda tappa grazie porta qua le crocchette via com'è che calore? è tu che ralimento? oh eccole panino con la porchetta panino con la porchetta panino con la porchetta pastrami top grazie top sarei porchetta proprio buono maniamo così qua grazie ma come te la fa vive Milano eh? mi mani in te i ginocchi come disperato vabbè c'è sta maglia di sotto da prima della partita ci sei arrivato non ti sei cambiato nemmeno grazie